adolescenza questo ricordo di fiamme nel sangue quando l'alchimia del verbo evaporava rugiada su uno stelo di preghiera e la mente era un alterco fra la mia caricatura sediziosa e il fantasma di me stesso tacendo il limite di morte spesse volte in estasi truccate vidi natività di serpe nel fogliame farsi auspicio di sapienza nei bassi fondi stregata dell'eterno mutamento e una candela rischierava fogli pieni di illeggibile scrittura in cerca di visione e poi ricordo che c'era una ragazza che chiamava il mare goccia di infinito e poi rideva grazie a tutti